Purtroppo siamo in giro per il mondo e non possiamo essere presenti al debutto di Sarà perché ti amo a Milano, ma tanti auguri. Ma ci siamo con il cuore, sono sicurissima che sarà una cosa molto molto bella e appena possiamo noi saremo in prima fila. È un vero peccato non poter andare per il debutto, però andremo per dieci giorni di fila, saremo sempre lì, strapperemo i biglietti alla gente, ne prendiamo tutto. Recupereremo, dai, in poche parole. In bocca al lupo a tutti. Auguri. Grazie. Ciao. La vita sempre sarà perché ti amo. Ciao. Ciao.